Bentornati amici modellisti e non solo, nuovo appuntamento con la pittura e in questo caso con dei figurini scala 1,72 della Padding House. È una ditta che ho voluto provare a prendere e che mi sto divertendo e mi sono divertito a realizzare. Questi figurini sono stampati in 3D, sono in scala 1,72 e si presentano praticamente così come vedete, quindi diciamo arrivano completamente montati, devono essere staccati dallo sprue, che ovviamente i pin, lo sprue della stampa, ma per il resto presentano lo scudo e il braccio con la lancia smontato. Il pin, devo dire, si rimuove molto facilmente. Io ho lavorato semplicemente con un bisturi e ovviamente per dipingerli in modo più semplice e per avere la possibilità di poter toccare il meno possibile il figurino, e soprattutto questo mi servirà nella fase successiva per il diorama, ho fatto un piccolo foro nel piede del mio figurino. Con della colla cianoacrilica ovviamente ho utilizzato un perno per fissare questo figurino al perno stesso. È un passaggio che vi consiglio ovviamente di fare prima della pittura. Nessuno vieta di poter lavorare anche dopo, ma indubbiamente lavorando prima non avrete paura di rovinare quello che è la vostra pittura. Quindi vi consiglio assolutamente di fare in questo modo, soprattutto se avete intenzione di farci poi un diorama o comunque se dovete inserirlo in una basetta. Anche lo scudo, devo dire, è piuttosto semplice, ma non presenta delle linee di fusione e delle linee di stampa, quindi devo dire sicuramente sono di buona qualità. Oramai lo conoscete, lo one shoot della Ammo, il black primer che io utilizzo praticamente su tutti i miei modelli. Li ho utilizzati sui carri, li ho utilizzati sui figurini scala 35, a pennello, soprattutto ad aerografo, e perché non utilizzarli su questi figurini stampati in 3D? E così eccoci qua. Anche in questo caso, lavorando a pennello, essendo una superficie piuttosto piccola, ho utilizzato questo one shoot della Ammo. Sia sul figurino che, come vedete, sullo scudo. Questa fase è una fase che non necessita di particolari strumenti. Questo pennello, come vedete, è un pennello piuttosto vecchio che utilizzo per fare dei lavori non troppo di fino, come in questo caso. Le pinze da dentista sono molto pratiche e comode come supporto per la parte di pittura. Finalmente ho iniziato a dipingere il figurino. Sono partito dalla tunica, in questo caso un rosso che spero riusciate a vedere, in quanto è un rosso anche molto scuro nella prima fase, che è della Game Workshop, della Citadel Game Workshop. Insomma, sono quei colori che vengono utilizzati per quanto riguarda appunto per lo più i figurini non storici ma fantasy. Successivamente ho cercato, nonostante la superficie è piuttosto piccola, di aumentare i contrasti, quindi le luci e le ombre, aggiungendo a quel rosso di base per le luci l'arancione e un giallo. Questo consente quindi di accendere, di illuminare, di schiarire il rosso. La parte invece delle pieghe è stata lavorata sempre con il rosso di base, quello che avete visto della Citadel,
con del marrone e con del nero. Avendo poi una base nera, mi consente questo di avere delle ombre già belle pronunciate, quindi la fase successiva, la fase più importante è quella che riguarda la schiaritura. Questo prodotto, l'Iron della AK True Metal, è una scoperta che ho fatto lo scorso anno, con il Black Friday dello scorso anno o di 2 anni fa, e che ho utilizzato per il busto in 1.16 che avete visto sul mio canale. Da tempo volevo realizzare un video utilizzando questo prodotto ed eccomi qua, ho sperimentato sull'1.72, una sfida ulteriore, perché questo prodotto ha una particolarità, nel senso che si stende come se fosse un vero e proprio colore, però per andarlo a lucidare, per andarlo a realizzare, a finire, diciamo così, oltre a essere steso, deve essere anche ripulito degli eccessi, perché è un colore, come vedete, piuttosto denso, e per far questo ho utilizzato una spugnetta molto leggera e ovviamente ho tirato il più possibile il colore anche con un altro pennello. Successivamente sono passato al dettaglio del figurino, quindi tutto quello che è il cuoio, le cinghie, quindi una fase che, come vedete, mi ha portato ad utilizzare un pennellino, in questo caso un 3-0 della Da Vinci, che sicuramente nelle fasi di dettaglio, nelle fasi di lavoro su piccole superfici è molto indicato. In questa fase poi effettivamente mi sono accorto di un piccolo problema di stampa su questo figurino. Ve ne siete accorti? Tra poco, diciamo, vi svelerò che cosa. Nel frattempo ho continuato a lavorare sui calzari con appunto il marrone, il cuoio, e anche in questa fase ho cercato di lavorare con un pennello piuttosto piccolo, delle pennellate piuttosto veloci e cercando di mantenere comunque quel contrasto con il nero. Successivamente un altro colore che ho utilizzato e che era presumibilmente, ma sicuramente presente sulle uniformi romane, sulle uniformi, diciamo così, romane, era l'oro, il color oro, e così in questo caso sono andato a dettagliare, sempre con un pennello piuttosto piccolo, il mio legionario. Questo figurino mi ha consentito, e soprattutto vi dirò, questa serie di figurini, perché nella scatola ne sono presenti ben 6 in pose differenti, mi ha permesso di uscire dalla comfort zone e andare a realizzare un qualcosa che sì, ho sempre voluto realizzare, perché da tempo che volevo realizzare dei figurini romani, e l'occasione di unire figurini romani, scala 1.72, stampa 3D, prodotti differenti, mi ha stuzzicato parecchio. E infatti vi dirò che effettivamente mi è venuta anche l'idea di un piccolo diorama, di una piccola base, che vedrete, spero, a breve nel prossimo video. È un video che vi preannuncio sarà anche piuttosto lungo da realizzare, quello che vorrò fare, però insomma vi prometto di farlo vedere il quanto prima possibile, insomma, ecco. Potete vedere qui effettivamente sotto le luci quale è l'effetto del True Earth, del True Metal, scusatemi. È un effetto che secondo me è molto particolare, e potete vedere anche, se non si era ben capito, anche la netta dimensione di questi figurini.
nonostante sono figurini piuttosto piccoli, ho cercato, e per quanto insomma era possibile, di andare a realizzare un incarnato come viene fatto per i figurini scala 1.35 e anche 1.48 e superiori. È stata una vera impresa, in questo caso ho utilizzato i colori Vallejo, sono partito da un cork brown e poi ho realizzato le luci e le ombre con un rosa chiaro, con un carnicino e con un rosso scuro, un black red, per realizzare le ombre. Avendo tra l'altro anche l'elmo che copre quasi completamente il viso, è stata un'impresa anche maggiore andare a realizzare quelle parti più in ombra. Tuttavia devo dire che bisogna sempre ricordare che ci troviamo davanti a un figurino di scala 1.72 che andrà inserito all'interno di un contesto di un diorama che pensavo venisse più piccolo, ma credo che verrà insomma un diorama piuttosto interessante, con altri 5 figurini. Quindi il mio intento sarà, e spero di riuscire, a condividere con voi la storia che voglio narrare. Non sarà semplicemente un insieme di soldatini romani, di figurini romani, di legionari, ma sarà una vicenda che vede questi figurini protagonisti, un pathos, passatemi il termine, che vi coinvolgerà, spero, e che sinceramente ha fatto scattare in me la voglia di realizzare un diorama, quello che vedrete, molto particolare. Questi figurini, devo dire, come vedete, nonostante la loro piccola dimensione, sono abbastanza particolareggiati. Anche lo scudo, come vi dicevo, è ben realizzato e sono partito con la parte posteriore dipinta in marrone, un marrone scuro, e anche questo ho cercato di schiarirlo e scurirlo partendo sempre dalla base nera per ottenere dei contrasti. Anche qui potete vedere come in realtà è molto piccolo, e per queste fasi di sgrosso ho utilizzato un pennello veramente molto rovinato. Per realizzare qualche luce ho utilizzato nuovamente un pennello 3-0. Diciamo che sicuramente è una pittura che mi ha portato via molto tempo. Considerate che questi figurini scala 1.72, quindi parliamo di circa 25 mm, mi hanno richiesto 2 ore, 3 ore a figurino. Diciamo che sono un po' patito per questa scala, ma vabbè, chi segue il mio canale ormai lo ha capito, e a voi che non mi seguite, beh, scoprite qual è la mia patologia, diciamo così. A parte gli scherzi, la scala 1.72 è la scala che più mi affascina, soprattutto militare. I legionari romani credo che praticamente siano nella memoria di tutti, dal gladiatore a quello che si è studiato nei libri, quindi era una passione che avevo e che grazie alla Padding House e a questo set ho potuto sfogare, perché mi serviva un kit fatto di pochi legionari, perché questo kit, come vi dicevo, sono solamente 6, che consente di non avere un esercito con pose completamente uguali, quelle che sono le scatole di 40-35 soldatini, che possono essere azzeccati per chi vuole fare un diorama che rappresenti una battaglia con i numeri reali di una battaglia, mentre per quello che voglio fare io effettivamente va benissimo questo kit che potete acquistare sia direttamente sul sito loro o sulle varie piattaforme quali eBay o altre. Lo scudo.
Anche lo scudo, oltre al marrone, è stata veramente una bella sfida. Perché? La pecca di questi figurini romani è ovviamente, in caso di questo figurino, è non avere le decal per realizzare il disegno sullo scudo, quello che andava ad indicare la legge di appartenenza. Ebbene, ho cercato con molta pazienza, un pennello molto sottile, dopo aver lavorato, come avete visto, con il rosso, il True Metal, con il giallo, ho cercato di ricostruire quell'immagine che poteva essere su uno scudo romano. Sicuramente non sarà precisissimo, però ecco, ci tenevo a farvi vedere questo tutorial sulla realizzazione di questi figurini. Spero che vi sia piaciuto, spero soprattutto che possa essere utile e vi aspetto al prossimo video con il suo diorama. Buon modellismo a tutti!